ed è arrivata al numero uno delle classifiche praticamente di tutto il mondo. Con My Heart Will Go On di Céline Dion canta Giulia Tironi. Brava Giulia, Giulia viene da Peia, ha 17 anni. Con My Heart Will Go On canta Giulia. Un applauso a lei. Grazie. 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti